Allora c'è uno che esce di galera Chiaramente c'è un po' di esigenze Dice, madonna, cosa senza soldi Do vado a cercare il prostitute? Senza soldi Allora a un certo punto cammina Ma dalla prima dice, senti, io sono uscito di galera Sono dieci anni, sono pieno Non ce la faccio più di prego Se mi vuoi fare un'opera di bene C'ho pochi soldi, guarda al massimo C'ho dieci euro Guarda, per dieci euro io posso fare un pinguino Ah, vabbè, grazie, fate un'altra Fa più anziana, dice, sai, guarda Sono stato dieci anni in galera Non ce la faccio più di prego Non mi vuoi fare un'opera di bene C'ho solo dieci euro Ma guarda, per dieci euro ti posso fare un pinguino Allora, ma da un'altra, l'ultima, la più vecchia Non ci sai, questa è che cosa Un po' di sconto, guardi Sono dieci anni e non ce la faccio più Non lo so, per dieci euro Guarda, per dieci euro posso fare un pinguino Paola, fa un po' di porto la pinguina Mi ha chiesto di un pinguino Ah, vabbè Dice, venga, fammi se dice questo pinguino Si alza, si sfoglia Mi ergi i pantaloni Quella se ne va Oddio, dove hai? Morta Mi sono messo quando mi mi rifiuta Per il pinguino Fate forse Ma se piaceva come il pinguino Scusa, perché vuoi il pinguino? Non ci sta Cancelate Grazie.